oh guarda che mi stai lavando tutta la moto con la benzina, disgrazia dentro dentro che buona dentro dentro tutto dentro casco di lì moto di qui butta di là appena mi lascio due secondi dove deve metterla? fate odios lui dove deve metterla? ho passato sopra la mia moto finalmente l'ho beccata